Musica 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 Si chiama come Melanie Griffith di nome e Fiona come la moglie di Shrek di cognome, è uno strano incrocio Melanie Fiona, non so se è una Fiona o se invece è una Melanie La canzone si chiama Fiona, non è una Fiona E' una Fiona Si capisce che è un pezzato, non crede No, Fussona Fussona Un picchietto Un picchietto O la psa è un puliz C금chietto E c'è un pezzo Ha E Quanto dona Q